Pantera, più campagna, senza vera. Tutta la gente c'è l'armata e la polizia s'hanno allertata. Dopo solo qualche giorno ce ne aiuta dall'attorno. L'hanno vista fuori fuori, verso la torre Maggiore. A San Paolo civitata, da strafora c'è passata. Lunga strada l'hanno vista due comare e nuo turisti. Sto chi l'ha fotografata, ma non c'ha il risultato. Sto la Pantera tutta nera, è davvero un mistero. Un esperto ha dichiarato che a qualcuno gli è scappato. Vagiranno che non so, ando ci puoi illuggiare. Ha spiegato il praticone che c'è magna colazione, crepa, lepra, vicce e agnilla, ma non solamente gilla. Perciò ha detto, state attenti che va a mettere sotto i dinti. Gira e gira sotto due mesi, è arrivato a noi morire. Ma però non c'è una stessa Pantera ando ci ha fatto. Eravata proprio a ieri, ora dai carabinieri. La bestiaccia l'ho incontrata, brigadier, e l'ho guardata. C'ha due occhi verdi e gialli, grande, come due cavalli. Mi girava tutto intorno la sua bocca, pare un forno. Ogni dente ha cumminato, un pugnale mi è sembrato. E la baba gli colava, mentre cupa mi ringhiava. Brigadier, scrivo al rapporto. Sto signore non ha torto. E' un momento, dimmi ancora, quando accadde e accadde ora? Era circa, non rammento, tutto accadde in un momento. Quella belva mi ha aggredito e io lesto son fuggito. Mi sentivo come un pollo col suo fiato sopra il collo. Poi, finì, sono inciampato, ed il fiasco si è spaccato. Aspettiamo un minuto, ora sto fiasco da dove è usciuto. Un ricordo di famiglia, mezzo pieno di tintiglia. Hai capito come va? E' a pandera, ora, dove sta? E' fuggita spaventata, brigadier, si è dileguata. E si è in manuta, bella, bella, ma che ti è passata la pelle. Al rapporto lo scriviamo? O sta cosa la omettiamo? Sì, da me, scriva così, proprio come dico qui. Io, qual pubblico ufficiale, in riguardo all'animale, mi pronuncio e fò sapere che sta storia della pandera ce l'ha rotta per avere.